stavamo parlando del forno, la costruzione del tipico forno fenicio fatto da mio padre. Non insistere con quello fenicio. Questo è un modello che magari. Ma prima. Ah. Ma anche i nuragici ce li avevano i forni, eh. Hai capito? C'è un'interruzione di mia madre, un attimo. Eh. Prendi quello che ti serve. Va bene. Qui ti ho detto Dicevamo. che il modello è fenicio, ma non è che prima i fenici non avessero i forni. O anche dopo. Anche tra i nuragici erano scoperti dei forni, no? Ce li facevano, ce li avevano i forni. Allora, per esempio, anticamente si facevano con le tegole, però è sempre un materiale refrattario. Poi adesso ci sono i mattoni adatti. Io ne ho visto con le tegole, con gli spessori così piccoli, sottili sottili. Qui vedi il mattone è grosso, è largo. Poi il tutto, dopo che hai fatto tutto, lo devi ulteriormente preservare da quello che è l'ambiente esterno, soprattutto il freddo. E io sono andato a cercare l'argilla qui vicino, perché c'è l'argilla. Ne ho preso un carrello e gliel'ho spalmato sopra, l'ho messo sopra e gli ho dato questa sagoma, lo vedi? Perché naturalmente il mattone ti occupa uno spazio esterno, diciamo così, e questo ha uno spazio isolante così, con l'aggiunta dell'argilla, della zona di assedio che l'avevo presa. E lì c'è la zona. Che dicevamo prima. Oh, adesso il fuoco sta andando, vedi? Vedi che quando la legna grossa sta bruciando da sola così, allora vuol dire che c'è sufficiente caloria e vuol dire che sta andando bene, capito? Bene. Perché poi bisogna rimescolare, eccetera, perché non bisogna far stazionare sempre la legna nella stessa posizione, perché ti isola il fondo, allora non è uniforme. Allora bisogna rimescolarla e rimuoverla periodicamente. Adesso. Certo. Quindi adesso non dobbiamo, chissà, dobbiamo un po' aspettare, muoverlo continuamente e tra mezz'oretta iniziamo a mettere il pane. Sì, diciamo una mezz'oretta. Va bene. Quindi a tra poco.